nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo amen a te onore e adorazione o dolce bambino gesù lode a te o salvatore del mondo che nelle nostre tenebre mandasti la tua luce e ci spogliasti dal manto della colpa vestendoci della veste dell'innocenza che continuamente offri al nostro spirito il sale della celeste sapienza e te stesso ci porgi per cibo della vita eterna a te onore e adorazione dolce bambino gesù lode a te o salvatore del mondo che semini nel campo dell'anima nostra la semente della vita eterna che innesti nell'albero degno di condanna della nostra esistenza il ramoscello meraviglioso della tua grazia gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli amen nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo amen diffondere la preghiera è la più bella lode al padre puoi invitare a conoscere il canale altre persone condividendo il link sui social se ti fa piacere sapere quando verranno inserite nuove preghiere iscriviti e clicca sulla campanella grazie per aver pregato con noi dio ti benedica grazie a tutti grazie a tutti